Era l'8 febbraio 2018, 3 giorni prima del mio compleanno. Le cose a quel tempo, come dire, non andavano molto bene, ecco. Non stavo molto bene e ispirato da tutta una serie di situazioni alle quali volevo ribellarmi, un po' per rabbia, un po' per gioco, misi quella maschera e cominciai a registrare. Pensate che la prima registrazione in assoluto la feci con il registratore dello smartphone con un'app gratuita che permetteva di alterare la voce. Il primo contenuto che produssi registrando dal telefono non lo ricordo, fatto sta che non uscì mai. Lo smartphone era uno smartphone di seconda mano, con lo schermo rotto, un simbolo spezzato che rifletteva benissimo la mia vita a quel tempo, ma con coraggio e passione mi misi d'impegno e a quel punto, imparando da videocorsi online, scaricai il primo programma di editing che riuscì a craccare perché non potevo permettermi di acquistarlo. Un po' la storia di tutti, no? E con un microfono giocattolo di dubbia provenienza, un vecchio computer portatile al quale mancavano svariati tasti, lo ricordo come se fosse adesso, era un Toshiba nero del 2013 che conservo ancora per ricordo, iniziai a condividere le mie idee e le mie ricerche con le persone. Oggi, che dire, mi trovo qui a parlare con voi qualche anno dopo e la mia vita è decisamente diversa. Mi trovo qui consapevole che è appena uscito il mio secondo libro. La mia famiglia sta molto meglio adesso. Io sono una persona totalmente diversa e a volte mi domando se esista il destino. A volte sento spesso parlare di me con troppa leggerezza. La verità è che questi lupi non conoscono la mia storia, non sanno chi sono, del freddo che ho passato e non hanno la minima idea dei sacrifici che ho fatto per arrivare dove mi trovo oggi. Vedono 2 views, vedono, sai, un po' di fama e allora sei per forza un venduto semplicemente perché loro non riusciranno neanche in 3 vite a fare quello che hai fatto tu e allora sei un venduto, capito? Il libro pensano al marketing e non si rendono conto che Omega Click è un progetto totalmente indipendente dal giorno zero. Dai libri in self-publishing su Amazon, senza casa editrice, alle prime produzioni marce con €1 di budget. Mi trovo qui a distanza di 3 anni e quando mi guardo allo specchio mi tendo una mano e mi faccio i complimenti e sai perché? Perché a me non ha mai regalato niente nessuno. Quel poco che c'ho oggigiorno me lo sono andato a prendere con le unghie e con i denti e quando arrivi a questi livelli da solo, sei una montagna. Nessuno è in grado di fermarti. E cari signori, sulla scia di questo mio discorso che ho scritto ieri nel reparto community del canale, sono qui oggi per presentarvi Contatto Avvenuto, storia di una casistica ricorrente. Volevo ringraziarvi perché è uscito a mezzanotte e in 3 ore è diventato subito best seller delle sue categorie, occulto e astronomia. Anche l'ebook è primo in classifica nel Kindle Store e a questo punto devo dedurre che mi volete proprio bene. Ora, prima di esporvi brevemente il contenuto, ci tenevo a chiarire qualche dettaglio tecnico perché alcune persone mi hanno già chiesto se il libro fosse presente in libreria o cosa. Ebbene, cari signori, il libro, essendo pubblicato in self-publishing su Amazon, è un'esclusiva Amazon, quindi se lo vuoi lo acquisti su Amazon, cioè non mi sembra difficile come cosa, no? Puoi acquistare o l'ebook in formato digitale o il libro in copertina flessibile o quello in copertina rigida, tutte le versioni sono disponibili. Ora, perché questa scelta di Amazon? Lo spiegai già a suo tempo con il mio primo libro, ma è importante ripetersi a quanto pare. Allora, prima di tutto cerchiamo di capire che cosa significa una volta per tutte self-publishing, no? Così magari anche le persone più titubanti si daranno una svegliata. Il self-publishing, signori, o autoedizione, chiamala come vuoi, cari amici, non è altro che la pubblicazione di un libro da parte dell'autore senza passare attraverso l'intermediazione di un editore o di una casa editrice. Nel caso di autoedizione, l'autore si incarica di seguire tutte le fasi della realizzazione della propria opera, avvalendosi eventualmente di qualche figura professionale esterna con l'aiuto di strumenti digitali. Nel mio caso io ho scritto il mio libro passo dopo passo e una volta concluso ho passato il file ad un'autrice che mi ha curato l'impaginazione. Che cos'è l'impaginazione? L'impaginazione è la struttura delle colonne, pagina dopo pagina.
titoli, stile dei caratteri, eccetera. Ha realizzato sotto mia indicazione la grafica di copertina e mi ha passato indietro nuovamente un file finito e pronto da caricare sulla piattaforma Amazon Direct Publishing e a quel punto il libro è stato pubblicato. Senza attori esterni, senza case editrici miliardarie, senza contratti con nessuno, senza vincoli con banche o altro, senza agenzie pubblicitarie, non ho avviato, pensate, neanche una campagna pubblicitaria sui social per sponsorizzare il libro. E questo è quanto. Capite quindi quanto sono ottuse, fuori strada, invidiose, fuorviate e ignoranti tutte quelle persone che si azzardano a darmi del venduto perché vedono che vendo 3 libri? Ecco, ma poi voglio dire, non mi ha mai contattato una casa editrice proponendomi una partnership degna di essere intrapresa. E come avrei dovuto fare quindi altrimenti per pubblicare i miei scritti? So che alcuni in Italia vivono ancora nel Giurassico per certe cose, soprattutto quando si parla di internet, eccetera. Però è giusto che vi metta al corrente del fatto che il fenomeno del self-publishing non è che è nato ieri, È in fortissima evoluzione. In Italia è leader dal 2012, non so se ci capiamo. Ecco, penso che dopo queste mie parole non ci sia altro da dire, no? Pensate ai fatti vostri che qui a mantenere uno dei canali YouTube indipendenti più forti in Italia ci penso io. Ora, leggiamo la presentazione del libro. Contatto Avvenuto nasce dall'esigenza delle persone di raccontarsi. Sin dai primi giorni in cui presentai il format sul mio canale YouTube mi resi conto che ci fu una fortissima risposta da parte delle persone che da ogni parte del nostro paese volevano raccontare le proprie esperienze insolite. Mettendo a disposizione un indirizzo email tramite i miei video su YouTube e chiedendo alle persone che mi seguivano di raccontare i propri avvistamenti o le proprie esperienze di carattere ufologico, in pochi giorni a partire da agosto 2019 fui tempestato da decine di migliaia di messaggi che volevano raccontare una casistica ricorrente destinata a diventare un punto focale della ricerca ufologica in Italia. In questo libro ho raggruppato storie inedite, creando una raccolta di testimonianze unica nel suo genere. Esperienze di avvistamento UFO, esperienze insolite riconducibili al mondo del paranormale, fatti che hanno lasciato qualcosa dentro di loro che non si possono spiegare semplicemente gridando al caso o provando a convincere qualcuno di aver avuto un'allucinazione. Ti do il benvenuto nella tana dei racconti. All'interno del libro, 230 pagine circa, troverete storie inedite, curate, riscritte, corrette nella forma e presentate ad hoc per incuriosire e per rendervi partecipi di tutta una serie di avvistamenti ufologici e non solo, signori, non solo, che avete sempre condiviso. Che vuol dire condividere? Leggiamo 2 righe. Ecco, ci sono molti aspetti di questa mia iniziativa che mi hanno spesso portato a riflettere, come se fosse lo sfondo umano di un esperimento sociale. Questa mia iniziativa mi ha permesso di estrapolare molti dati: avvocati, adolescenti, padri di famiglia, donne in carriera, impiegati, operai, chef, poliziotti, piloti, carabinieri, militari, pescatori. In questi anni sono entrato in contatto con molte persone provenienti da ogni ceto sociale esistente e rimasi fin da subito sbalordito del fatto che tutti, e dico proprio tutti, avessero qualcosa di insolito da raccontare, spesso riconducibile a qualche avvistamento inspiegabile al quale giuravano di aver assistito. Non sei la prima né l'ultima, dicevo io alla madre spaventata che mi mandava un video sfocato tremolante fatto con lo smartphone che riprendeva un oggetto dalle movenze insolite che orbitava a poche centinaia di metri dalla sua testa. Io penso che questo mio secondo libro sia in qualche modo legato al primo, dove, bene o male, ho raccontato e riportato in modo estremamente documentato quelli che secondo me erano i punti salienti della storia dell'ufologia a livello internazionale. Se penso che ci sia una strettissima correlazione fra le storie degli iscritti e il primo libro in cui racconto la storia dell'ufologia, è perché gli stessi iscritti che da sempre seguono le mie esposizioni documentate si sono pesantemente ritrovati in ciò che esponevo. Se nel video in cui traduco documenti ufficiali di intelligence declassificati ai sensi del Freedom of Information Act leggo di un triangolo nero inseguito negli anni 60 dai radar della USS Guyot, e tu stesso hai visto sulle montagne del Trentino quando eri ragazzo lo stesso triangolo nero di cui parlo, riuscendo a carpirne i dettagli, capirai bene che l'infarto è dietro l'angolo. Questo è il punto focale che ha reso grande un format del genere. Funziona sia con il filone principale dell'ufologia che ci permette di dire mi è successa la stessa cosa, sia con le altre storie che vengono raccontate.
Sentire su YouTube una storia perfettamente identica a quella che hai vissuto tu anni fa, storia che non hai mai raccontato a nessuno, è piuttosto destabilizzante, posso capirlo. In molti mi hanno contattato cavalcando l'onda di questo entusiasmo. Omega, com'è possibile che quell'utente nel tuo video ha raccontato e descritto lo stesso identico oggetto che ho avvistato anche io? E infatti è proprio di questo che parliamo, perché Tizio che abita in Giappone confessa al Gazzettino del Paese di aver avvistato lo stesso identico oggetto che ha avvistato Caio in Italia anni prima, perché su documenti ufficiali, su resoconti militari di avvistamento troviamo una casistica ricorrente che viene stranamente condivisa dall'osservatore civile che, precisiamolo, non ha mai avuto niente a che fare con il mondo dell'ufologia. Qualcosa di vero ci deve essere se 10 utenti che non si conoscono, 10 utenti con indirizzi email differenti, 10 utenti provenienti da 10 città diverse mi descrivono nell'arco di un anno il solito medesimo oggetto che rispetta la stessa forma, lo stesso colore, il moto e le metriche dell'avvistamento, stanne certo che quell'oggetto è al 99,9% passato sopra il suolo italico. Affermare che tutti mentono, che tutti mentano allo stesso modo, persone che oltretutto nemmeno si conoscono, è più fantascientifico di affermare che all'interno degli UFO ci sia Topolino. Ecco che cosa significa condividere. Significa ritrovarsi nella tipologia di avvistamento di cui siamo venuti a conoscenza. Ciò che spero è che quando ti metterai a leggere tutte le storie inviate dagli amici della community ti renderai conto, per l'appunto, di una casistica ricorrente che a quanto pare risulta essere più prova lei di tutti i carteggi mai pubblicati su questo canale YouTube. Stesso discorso degli antichi, no? Come facevano popolazioni che non sono mai entrate in contatto fra di loro a praticare le medesime tradizioni religiose? Parliamo dei Maya e degli indigeni dell'Africa nera, per capirci. Ecco, come ho scritto nel libro, come fa Tizio in Giappone a raccontare le stesse cose di Caio in America? Perché ci sono resoconti di avvistamento riconducibili all'Air Force australiana che sono identici pari pari ai documenti di avvistamento canadesi, per esempio? Ecco, il format di contatto avvenuto è un format molto, molto raffinato che va oltre le storielle non confermate, ok? Parliamoci chiaro, come facciamo a sapere se le storie che racconta Caio sono vere o meno? Ebbene, quando ricevo 20 mail che raccontano le stesse cose, ecco fatto che ottengo la prova del 9, non trovi? Quando tu stesso ascolti la testimonianza di un utente che risulta essere identica alla tua, come dire, due domandine, a meno che tu non sia una scimmia, te le fai, no? Ecco, all'interno del libro troverai 74 storie, il 95% delle quali completamente inedite, altre riportate per la loro importanza. Troverai le mie note personali fra una storia e l'altra, troverai trascrizione e traduzione di articoli inerenti, anche determinati studi, citazioni a documenti e aforismi ovunque. Io ho voluto realizzare questo libro per rendere immortali le vostre testimonianze. Un libro, signori, non muore mai. Mi raccomando, se acquistate è importantissimo per il posizionamento del libro all'interno delle classifiche che lasciate una recensione. Buona o cattiva che sia, mi raccomando, lasciate quante più recensioni possibili. In questo modo, come dire, mi aiutate con questo progetto. Per acquistare il libro troverete il link diretto in descrizione e nel commento in evidenza. Spero con tutto il cuore che anche questo mio secondo scritto possa essere di vostro gradimento. Per ora è tutto. Vi saluto con un enorme entusiasmo, fiducia e positività e vi do appuntamento al prossimo episodio. Grazie per essere stati con me e per dimostrare nei miei confronti e nei confronti di questo spazio virtuale un enorme, enorme supporto. Adieu!